Rai io! Dio! Ciao! Ciao! Cinaio! Mi cinaio? Ebớ megy szá Lightning. Olyan ritkán van forrás, úton, ilyen felvönta, hogy ezt csak el kell legyenni. La trombità e la trombità. è lui è lui è lui è lui il suo è lui non è il è lui il il è lui mustang